Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, cieli nuvolosi per il transito di estese velature. In montagna, cieli nuvolosi per il transito di estese velature. Nel pomeriggio, sulle coste, cielo nuvoloso con solo qualche breve schiarita. In montagna, molte nubi con deboli piogge. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate a nubi sparse. In montagna, cieli coperti con piogge battenti. Nel pomeriggio, sulle coste, nubi irregolari con acquazioni intermittenti. In montagna, cieli coperti con piogge battenti.